La siccità colpisce drammaticamente l'agricoltura nell'Europa meridionale e lo fa con particolari danni economici nelle campagne spagnole. L'evento si alterna a gravi alluvioni come quelle subite a maggio in Italia. Due facce della stessa medaglia che la Commissione europea vede come una conseguenza immediata del cambiamento climatico. L'acqua, per mancanza o per eccesso, è una delle gravi conseguenze già presenti. La mancanza di piogge regolari, con l'attuale livello di emissioni nel Mediterraneo in aumento di 2 gradi Celsius, farebbe perdere alla Spagna il 7% del PIL. Il prodotto interno lordo mondiale perderebbe il 17% se il riscaldamento globale superasse i 3 gradi Celsius. La lotta alla siccità ha come prima linea l'agricoltura e la sua adattabilità, dalle colture irrigue a quelle pluviali. El futuro de los agricultores va a ser adaptarse a este cambio climático, a estas condiciones climatológicas. Hay que recordar, pues bueno, que en los últimos 50, 60 años hemos triplicado la población mundial y nosotros tenemos la obligación, o por decirlo de alguna manera, de alimentar a esa población mundial. L'avanzata della siccità è maggiore nell'Europa mediterranea e soprattutto in Spagna, dove il 75% della superficie già soffre di qualche rischio di desertificazione. Yo creo que el trabajo donde tenemos que estar en los próximos años, en adecuar el que, pues con ese agua que tenemos ahora, o ese agua menor, o esa cantidad menor de agua que vamos a tener en los próximos años, intentar ser pues tan productivos como somos ahora, pues a través de la eficacia en su uso. Cada vez tenemos que ser más sostenibles con menos medios de los que tenemos ahora. Le falde acquifere e le riserve naturali paiono come tesori strategici essenziali nella conservazione della natura e nella lotta alla desertificazione e alla siccità.